Ciao a tutti e benvenuti su Mintitaro. Oggi vediamo le energie per tutto il mese di settembre e come al solito abbiamo tre varianti tra cui scegliere. La prima con il quarzo rosa, la seconda con la fleorite verde e la terza con l'ametista viola. Come sempre vi suggerisco di fermare il video, rilassarvi un attimo e scegliere con calma, prendendo il vostro tempo, la variante che vi comunica di più. Dopodiché potete scorrere il video al capitolo che descrive la variante da voi scelta. E noi ci vediamo dopo. Ciao! Iniziamo con la prima variante, quella del quarzo rosa, e vediamo subito le energie generali per il mese di settembre con la carta del karma. Abbiamo il grande padre del fuoco. Questa è una carta di equilibrio che però insieme all'elemento fuoco può essere, come dire, portare una forma di stasi e quindi di disinteresse in ciò in cui ci troviamo, nella situazione in cui ci troviamo. Può essere un disinteresse nelle nostre relazioni o un disinteresse nel nostro lavoro. Può anche essere un disinteresse necessario nel momento in cui dobbiamo prendere una decisione. Vediamo con i tarocchi i dettagli. I tarocchi specificano infatti anche questa carta. Vediamo un attimo, la prima metà del mese, la prima parte del mese abbiamo la morte, il carro e il 2 di bastoni. A metà mese abbiamo il 9 di coppe, il diavolo e il 6 di bastoni. E alla fine del mese abbiamo il 9 di coppe, scusate, il 10 di coppe, il 3 di denari e il 2 di denari. E poi come finale, come carta finale abbiamo la giustizia. Beh, effettivamente ci sono molte carte in questa stesa che richiamano il concetto di decisione, di scelta. Abbiamo il grande padre del fuoco, abbiamo la carta della giustizia, abbiamo il 2 di bastoni, il 2 di denari e anche il carro. Quindi è un mese per chi ha scelto questa variante di carico di scelte da prendere importanti, di decisioni da prendere, da fare. Il mese inizia con la carta della morte che va verso il carro e il 2 di bastoni. Questo vuol dire che venite dalla fine di una esperienza, qualcosa è finito definitivamente o comunque è agli sgoccioli nella vostra vita, può essere una relazione, può essere un lavoro, poi vedremo nel dettaglio. Però insomma è un'esperienza che sta finendo con la carta della morte, il che vi porta a fare delle scelte importanti. Infatti subito dopo la morte abbiamo appunto il carro e il 2 di bastoni. Il 2 di bastoni in particolare indica che sta a voi scegliere il vostro cammino perché il personaggio centrale nella carta ha il mondo tra le sue mani, no? Il globo che rappresenta la Terra, il che vuol dire che è voi avete, cioè la scelta sta in voi, voi avete i mezzi per scegliere il vostro successivo cammino.
nelle vostre mani la scelta, e la scelta appunto è importante perché accanto abbiamo la carta del carro con queste due sfingi che guardano in direzioni opposte, una è bianca e una è nera, il che vuol dire che ci sono delle opzioni davanti a voi tra cui dovete scegliere. E questo sarà all'inizio di settembre soprattutto, anche se vedo che per tutto il mese ci saranno appunto delle decisioni da prendere. A metà mese la carta diciamo preeminente è quella del diavolo, che in generale indica come dire, un compiacimento nei confronti verso qualcosa che vi fa star bene, soprattutto perché abbiamo la carta del 9 di coppe accanto, che indica sempre, è una carta di piacere, no? Una carta di soddisfazione. Vedete questo personaggio circondato dalle sue coppe, di cui è fiero. Queste due carte vi stanno a indicare che fate bene sicuramente a essere fieri di voi stessi, a essere compiaciuti di voi stessi. Cercate però di non come dire, legarvi a questo tipo di piacere di breve periodo, perché la carta del diavolo è una carta di soggiogamento, no? Nel senso di essere un po' legati ai piaceri, diciamo, di breve periodo, alle soddisfazioni immediate, ecco. Anche qui abbiamo la carta del 6 di bastoni subito dopo, che indica una vittoria, un riconoscimento, e quindi diciamo a metà mese le decisioni che prendete all'inizio del mese avranno sicuramente dei riscontri positivi che vi faranno star bene, che vi faranno sentire fieri di voi stessi. Però attenzione appunto a mantenere comunque un certo distacco da tutto ciò, un certo distacco emotivo, un certo distacco mentale. Non attaccatevi a questo tipo di soddisfazione, un po' come dice il grande padre del fuoco, no? Un certo distacco emotivo e mentale vi fa poi proseguire in maniera più non solo razionale, ma un po' più, diciamo, legata a una visione di lungo periodo, ecco, perché il diavolo appunto è una carta di trascinamento, di soggiogamento verso soddisfazioni di breve periodo. Insomma, qui c'è il pericolo, dice il diavolo, che vi sentiate talmente soddisfatti di voi stessi che non continuate nella vostra strada, non migliorate ulteriormente. Però appunto in generale diciamo che a metà mese avrete delle belle soddisfazioni. A fine mese queste soddisfazioni continuano, perché vedo comunque un senso di comunità. Farete parte di un gruppo, di una comunità con cui lavorerete, con cui vi troverete molto bene a livello emotivo, ma anche a livello, diciamo, pratico, sia con il 10 di coppe che con il 3 di denari. Queste sono due carte che indicano collaborazione, aiuto reciproco, una comunità appunto di cui fate parte, che vi porterà appunto varie attività aggiuntive nella vostra vita con il 2 di denari, e quindi probabilmente anche ulteriore lavoro, ulteriori scelte da fare su come gestire il vostro tempo, gestire le vostre risorse.
In generale, quindi vedo che c'è una importante decisione da prendere, una scelta da fare all'inizio del mese, successi che arrivano già a metà mese, compiacimento, soddisfazione, riconoscimento, e poi questo porta a delle collaborazioni ulteriori a fine mese e ulteriori, diciamo, pianificazioni per attività future con il 2 di denari. Ci sono molte carte relative a scelte, a decisioni da prendere, soprattutto la giustizia e il grande padre del fuoco consigliano di usare la testa, di essere distaccati nelle vostre decisioni, quelle importanti, soprattutto di non, come dire, esaltarvi subito per dei successi che arrivano, ma continuare nel vostro lavoro e soprattutto essere distaccati nelle decisioni, essere un po' estraniarvi un attimo, ecco, non farvi prendere dall'emotività, non farvi prendere da entusiasmi facili. Per quanto riguarda il lavoro, appunto, c'è la fine di un progetto, la fine di un rapporto di lavoro da cui venite fuori, che vi apre appunto delle opzioni, delle vie, delle scelte da fare molto importanti. Come ho detto, cercate di usare la testa, come dire, di essere razionali, di non farvi prendere da ansie o da esaltazioni facili in questa decisione da prendere. A metà mese vedo già dei successi lavorativi, dei riconoscimenti, delle belle soddisfazioni. Il diavolo vi dice di non lasciarvi andare, non riposarvi sugli allori, non farvi prendere da entusiasmi facili, perché se continuate in questa strada troverete alla fine del mese già un bel gruppo di lavoro con cui migliorare le vostre attività, con cui creare nuovi progetti, avere ulteriori successi con il 3 di denari. Il 2 di denari indica che dovete, come dire, cercare di bilanciare vari fattori nelle vostre, in questa collaborazione con altre persone, bilanciare il vostro tempo, le vostre risorse. Però insomma è una collaborazione che sarà proficua, soprattutto nel lungo periodo. A livello lavorativo, anche qui, sia il grande padre del fuoco che la giustizia indicano di usare la testa, di essere, di non entusiasmarvi facilmente, però è una bella stesa, è un mese molto proficuo a livello lavorativo questo settembre. Dal punto di vista sentimentale, per alcuni di voi ci può essere una storia che sta finendo con la carta della morte o comunque che si evolve e da cui si dipanano delle opzioni, delle direzioni. Ecco, per chi sta frequentando qualcuno può esserci l'opzione di creare una relazione più stabile oppure di lasciare le cose come vanno, però appunto se non si prende una decisione per un verso o per l'altro, la carta della morte indica che sarà una relazione che andrà a finire, cioè o si evolve oppure può finire. Questo per chi diciamo è in una frequentazione. Poi ci possono essere comunque delle evoluzioni anche per chi sta insieme da molto tempo, delle evoluzioni magari di vivere insieme oppure no, delle decisioni importanti da prendere comunque all'interno della coppia. Vedo una bella parte centrale del mese a livello sentimentale, questo diavolo indica sicuramente passione, e poi stare bene insieme, piaceri, ehm,
e ultima parte del mese vedo un bellissimo clima in questa, per chi è in relazione, appunto, collaborazione, progetti comuni, magari appunto un, come dire, riarrangiamento dei rapporti di coppia, delle attività all'interno della coppia. Comunque per chi è insieme vedo appunto che c'è un'evoluzione in positivo, sia a livello di passione, di piacere, di divertimenti insieme che di progetti comuni. Per chi è single ci può essere appunto un incontro abbastanza interessante con il diavolo, che può portare a qualcosa di lungo periodo. A metà mese appunto il diavolo indica con le coppe, il 9 di coppe è appunto un incontro che può essere molto vivace, molto passionale, una bella alchimia, che poi può evolversi in attività comuni, in incontri, ulteriori uscite alla fine del mese. Anche dal punto di vista sentimentale, ci sono magari appunto delle decisioni da prendere, come ho detto, il grande padre del fuoco e la giustizia consigliano di essere un po' distaccati quando si parla appunto magari di prendere queste decisioni per la coppia, di evolvere la coppia, di fare un salto di qualità, usare anche un po' la razionalità, di essere un po' più distaccati, di non farsi prendere da legami sentimentali, come dire, dalla passione, come indica il diavolo, però vedere un attimo se a livello anche pratico, a livello ehm, a livello di benefici per noi stessi, ecco, mettiamola così. Queste decisioni, appunto, questo possibile salto di qualità, di ulteriore, come dire, legame con l'altra persona, può essere utile per noi, nel senso ci fa star bene. Per tutti, vediamo cosa ci dice l'archetipo, e abbiamo il ribelle che è presentato da questa carta con la ragazza hippie che dorme sull'albero. È, indica, consiglia, diciamo, per questo mese come compiti a casa di mettere un po' tutto in discussione, di, come dire, ehm, seguire ciò che è utile per noi, ecco, di non dare per scontato che quello che la società ci dice sia effettivamente giusto per noi, di seguire il nostro istinto, ovvero più che l'istinto, di capire esattamente ciò che effettivamente ci fa star bene e prendere le nostre decisioni seguendo questo parametro, non quello che mm, gli altri pensano, quello che di solito per la società è giusto, è conveniente, eccetera. È una carta che ci spinge a farci stare bene, quindi di mettere anche in discussione ciò che secondo gli altri fa stare bene noi, ma appunto decidere per noi stessi ciò che ci fa star bene. Bene, spero che questa lettura vi sia stata utile. Se vi è piaciuto il video vi invito a mettere il like, a iscrivervi al canale se non l'avete già fatto, soprattutto attivare la campanella in modo da non perdere i prossimi video. E noi ci vediamo presto. Ciao! Ed eccoci alla seconda variante, quella della fluorite verde. Vediamo subito le energie per questo mese con la carta del karma. E abbiamo il benevolo sovrano dell'aria.
Questa è una carta di pausa, mm, è un po' imposta, nel senso che qualcosa è fermo, che non si muove, che è bene anche per noi fermarci un attimo e riflettere magari sulla situazione che stiamo vivendo. Adesso vediamo i dettagli con i tarocchi. Dunque, la prima parte del mese inizia con un bellissimo asso di coppe, un paggio di bastoni, la carta della forza e poi a metà mese abbiamo il 9 di denari, il 10 di denari e il re di spade. E poi il mese finisce con il paggio di coppe, la regina di coppe e la regina di denari. E poi la carta finale abbiamo l'appeso. Beh, se poi uno dubita dei tarocchi, questa è la conferma che in realtà sono molto collegate le carte fra di loro. Dunque, qui abbiamo un appeso che fa pandan con il benevolo sovrano dell'aria, ovvero comunque è un periodo di riflessione in parte imposta, però riflessione di pausa proficua. È un momento di ehm, necessario per riflettere con punti di vista diversi, come indica l'appeso, di capire un attimo dove vogliamo andare e come vogliamo approcciare il periodo successivo. Quindi è comunque un periodo di pausa che fa bene, che fa bene perché ci permette di pianificare e di riflettere sulle mosse successive. Dunque, la prima parte del mese è molto carica di belli sentimenti perché abbiamo l'asso di coppe che indica proprio un'atmosfera carica di pace, di serenità, appunto. Per alcuni di voi può appunto indicare un nuovo inizio, molto in linea con ciò che vi piace, con i vostri interessi, qualcosa che vi fa star bene, un nuovo inizio perché appunto c'è anche il paggio di bastoni che indica un percorso nuovo che magari a cui magari non avevate pensato all'inizio, che però invece si rivela molto proficuo dal punto di vista proprio emotivo, vi fa star bene e che inizia appunto al principio del mese. La carta della forza è una carta a volte di sfide, nel senso che essendo un percorso nuovo può portare delle cose da imparare, delle piccole sfide da superare, però in generale insieme alle altre carte indica comunque mm, ehm, un periodo che vi fa crescere, appunto, che vi fa crescere e allo stesso tempo vi fa star bene. Per una piccola parte di voi può indicare un bambino, il paggio di bastoni, quindi qualcosa, cioè un bambino che arriva, o comunque un rinnovato rapporto con una persona giovane, però quello vediamo poi quando parliamo delle relazioni. A metà mese il 9 e il 10 di denari indica
come dire, dei risultati che arrivano a livello anche concreto all'interno di una comunità, la vostra famiglia, per esempio, dove voi fate questo passaggio dal come dire, essere centrati su voi stessi a invece condividere le vostre risorse all'interno di una comunità, di un gruppo, di una famiglia. Ehm, Questo può essere il re di spade può indicare sia voi come, diciamo, persone che devono decidere come gestire la comunità in cui si trovano, perché il re di spade è una persona appunto di riflessione, bisogna appunto prendere delle decisioni. È come se voi a metà mese vi trovaste a capo di una comunità, di un gruppo da dover gestire. O comunque per il quale voi dovete prendere delle decisioni. Quindi un po' fa riferimento al benevolo sovrano dell'aria e all'appeso, ovvero è un periodo dove dovete riflettere bene su questioni che riguardano sia voi stessi che la comunità di cui fate parte, delle questioni però concrete, perché si parla di denari, quindi proprio di gestione delle attività, gestione delle risorse, magari si tratta della vostra famiglia, del vostro team di lavoro, della vostra impresa, della vostra attività imprenditoriale. In generale comunque è un periodo in cui dovete proprio mettervi in maniera razionale a prendere delle decisioni di soprattutto pianificazione, di gestione. A fine mese abbiamo tre personaggi, il paggio di coppe che indica sia un messaggio, un invito, un nuovo inizio, che due regine. Queste due regine rappresentano due lati della vostra personalità, del vostro carattere e sembra che dovrete fare, come dire, farvi forza su questi lati del vostro carattere per far sì che questo nuovo percorso, che è poi quello del paggio di bastoni, non solo quello del paggio di coppe, il paggio di bastoni che abbiamo visto all'inizio del mese, possa crescere e andare avanti. Non ci sono particolari azioni alla fine del mese, come vedete, perché le regine indicano più che altro un modo di fare, un modo di essere, un modo di pensare concreto, con la regina di denari, la regina di denari vi suggerisce di nutrire questo nuovo percorso, questo nuovo cammino, questo gruppo che dovete gestire e la regina di coppe vi incita a curarlo anche dal punto di vista affettivo, dal punto di vista emotivo. È un nuovo percorso, diciamo che è appena nato, un progetto che è appena nato e che ha bisogno di molto nutrimento, sia dal punto di vista pratico che emotivo, con la regina di denari e con la regina di coppe.
Non ci sono azioni alla fine del mese come ho detto prima, perché di base questo è un mese di pausa e di riflessione e di decisioni da prendere, però dal punto di vista più che altro gestionale, nel senso non sono grandi decisioni, sono pianificazione, decisione relativa alla pianificazione, alla gestione di questo progetto, di questo gruppo, di questa comunità che sta crescendo, che è appena nata. Quindi, in generale, riassumendo, ehm, c'è un nuovo progetto, un nuovo cammino all'inizio del mese, rappresentato dall'asso di coppe e e dai due paggi, che ha bisogno della vostra presenza, della vostra gestione, della vostra cura, soprattutto perché cresca a livello, soprattutto a livello concreto. Ehm, Ci sono tre aspetti che dovete, come dire, utilizzare per far sì che questo progetto cresca e si rafforzi, che è la presa di decisioni in maniera efficace, la cura e sia pratica che emotiva. È un periodo di pausa che dovete utilizzare per far crescere questo nuovo progetto. Dal punto di vista lavorativo, appunto, c'è un nuovo lavoro, un nuovo progetto che state cercando di mettere in piedi, a cui tenete molto. C'è una parte relativa a una comunità che dovete far crescere o che comunque in cui dovete far crescere questo vostro progetto, dovete prendere varie decisioni, dovete curarlo, è un po' come una pianticella, no? Dovete annaffiarlo, dovete volergli bene e questo è un mese quindi in cui non ci sono passi avanti, però è un mese che vi servirà a curare, a far crescere questo nuovo progetto. Dal punto di vista emotivo, per alcuni di voi può indicare appunto una nuova relazione che dovete far crescere, che state curando, qualcosa di molto nuovo, qualcosa di molto fragile, che ha bisogno di molta cura, di molta presenza da parte vostra. Sembra appunto che non cresca, no? Vi sembra che stia tutto così in pausa, però in realtà la vostra gestione, mi raccomando, contatto e cura, come indicano le, le due regine, aiuterà a crescere questa relazione. Per altri di voi ci può essere appunto la presenza di un bambino, qualcuno appunto di giovane nella vostra vita che ha bisogno di essere, ha bisogno che gli vogliate bene, che abbiate cura di lui o di lei e che prendiate delle decisioni appunto per questa creatura. Ovviamente questo può riguardare soltanto alcuni di voi. Comunque, in generale, all'interno della coppia c'è un progetto nuovo che ha bisogno di molta attenzione. Sembra che niente si muova. Questo in generale, lo dico, sia a livello lavorativo che affettivo. È un mese che vi sembra che niente si muova, però in realtà la cura che mettete nel vostro progetto lo aiuterà a crescere successivamente. Quindi, insomma, è un periodo di gestazione per un certo verso e di decisioni quotidiane da prendere.
per far sì che cresca e che vi dia i frutti sperati. C'è una forte componente di comunità con il 10 di denari. Dovete, come dire, far crescere questo progetto all'interno di una comunità che può essere una famiglia, che può essere un gruppo di lavoro, che può essere anche la comunità social. Ehm, e questo necessiterà di una lucidità mentale da parte vostra, anche di prendere appunto delle decisioni, di pianificare molto. Vediamo adesso i compiti a casa, cioè quello che suggerisce come atteggiamento da prendere questo mese, la carta degli archetipi, e abbiamo il giudice, interessante. Giudice appunto è l'archetipo di colui o colei che deve prendere delle decisioni, che deve essere soprattutto equo, giusto, analitico, bilanciare giustizia e compassione, come dice qui. E quindi quando si tratta del re di spade, che è un po' la personificazione effettivamente dell'archetipo del giudice, ricordatevi di affiancare i vostri giudizi, le vostre decisioni a compassione, a un atteggiamento di aiuto e di compassione, come indicano le due regine di coppe e di denari. Ehm, non siate netti, diciamo, nelle vostre decisioni, o meglio, tenete conto del lato, diciamo, più umano, ecco, non siate necessariamente troppo razionali quando dovete prendere delle decisioni e il vostro progetto ne beneficerà. Bene, spero che questa stesa vi sia stata di aiuto, questa lettura. Se vi è piaciuto il video vi invito a mettere il like, iscrivervi al canale se non l'avete già fatto, e soprattutto attivare la campanella in modo da non perdere i prossimi video. E noi ci vediamo presto. Ciao! Ed eccoci arrivati alla terza variante, quella della ametista viola. E vediamo subito le energie generali del mese con la carta del karma. E abbiamo la regina delle messi dell'acqua. È un mese, questo per chi ha scelto questa variante, di sogni ad occhi aperti, che però può portare anche a poca concretezza. Perché appunto questa è una carta che mi ricorda molto il set di coppe nei tarocchi, ovvero tanti sogni, tante illusioni, che però appunto necessitano anche di azione di un approccio concreto per poterli realizzare. Qui questa carta sembra suggerire che in realtà è un mese più di sogni che di azioni concrete, però vediamo un attimo i dettagli con i tarocchi. Dunque il mese inizia con il carro, il 2 di denari, il 10 di coppe, e poi a metà mese abbiamo la carta degli amanti, il matto, la forza, e alla fine del mese abbiamo il mago o bagatto, il 10 di denari e la papessa. E poi l'ultima carta, e anche a farla apposta, c'è il set di coppe. È veramente interessante perché queste due carte veramente sono molto simili. Quindi è un mese di sogni ad occhi aperti. Dunque è anche un mese di
di una forte energia, perché abbiamo tanti arcani maggiori, abbiamo il carro, gli amanti, il matto, la forza, la papessa, il mago, quindi insomma è un mese importante per voi, di, di nuovi inizi, mi verrebbe da dire appunto, che vi fanno sognare con la carta del matto in posizione centrale. Però vediamo un attimo, andiamo per gradi. Vediamo che il mese inizia con il carro, il 2 di denari, che indicano decisioni da prendere su percorsi ehm, di fronte a voi. Il carro, vedete, ha queste due sfingi che guardano in direzioni opposte, hanno anche un colore veramente opposto, perché una è bianca e l'altra è nera, e indica un po' che state andando lungo un percorso che vi impone di prendere delle decisioni, e questo un po' è confermato dalla carta del 2 di denari subito dopo, che indica che è un percorso che vi dà soddisfazione a livello emotivo, con la carta del 10 di coppe. Vi fa star bene, vi porta a contatto con delle persone che tengono a voi, a cui voi tenete anche a livello proprio emotivo, con cui state bene, però appunto a livello pratico avete sì, delle decisioni da prendere, però anche delle difficoltà, nel senso che dovete riuscire a mettere un po' tutto in equilibrio per poter portare avanti questa situazione in cui vi trovate, perché vedete, questa è una figura che cerca di mettere in equilibrio vari fattori, no? Sia a livello di risorse che di tempo, per esempio, di aree della vostra vita. Comunque, l'inizio del mese vede proprio che voi state andando in una direzione positiva per voi, vi state muovendo in un ambiente che vi fa star bene, che vi fa sentire parte di un qualcosa, no? A livello proprio umano, con il 10 di coppe. Il 10 di coppe è, come dire, soddisfazione emotiva, però all'interno soprattutto di un gruppo, di una famiglia, di un ambiente di lavoro, di un ambiente di amicizie, insomma, vi sentite parte di un tutto. A metà mese ci sono tre arcani maggiori, che quindi ci sono, è qui un po' il clou del mese, diciamo, è a metà, perché è la carta degli amanti, indica sempre una decisione, no? La carta degli amanti è di per sé una carta di scelta, e voi vi trovate proprio un po' spersi in questa scelta. Non è una scelta facile, vi sentite un po' confusi. La carta del matto è una carta come dire, di un nuovo inizio, sicuramente di una nuova avventura, però anche può indicare appunto una confusione mentale, perché non sapete appunto come gestire questa nuova situazione, o come poter scegliere, come poter compiere la scelta che la carta degli amanti vi manifesta, no? Ehm, la carta del matto fa pandan anche in questo caso con la carta del 7 di coppe, e poi con la regina delle messi e l'acqua, perché indica appunto questa confusione, questo imbarazzo nella scelta, imbarazzo nel prendere delle decisioni. ehm, Sta indicando che avete la testa fra le nuvole, vedete che il matto guarda in alto, non guarda dove mette i piedi, e quindi state un po' attenti, perché rischiate
di mettere i piedi in fallo, ecco, mettiamola così, in questa decisione importante che dovete prendere. Voi state seguendo un qualcosa che riguarda il vostro cuore, con la carta degli amanti vi state proprio buttando in una situazione che vi attira molto, avete con la carta della forza questa spinta anche emotiva, però appunto la carta della forza vi sta anche consigliando di come dire, calmare la passione e cercare un attimo di usare la testa. A metà mese appunto avete questa forte spinta emotiva, o meglio, di un forte sogno ad occhi aperti che vi porta verso una strada, però che appunto deve essere anche accompagnata da una ponderazione, da una riflessione di tipo anche come dire, pratica, concreta. Io qui non la vedo, non la vedo, soprattutto a metà mese, ma in generale un po' tutto il mese così, perché queste due carte segnano un po' l'atmosfera generale e sono appunto molto fra le nuvole. Indica un atteggiamento poco concreto questo mese da parte vostra. A fine mese questi sogni ad occhi aperti cercherete appunto di concretizzarli con la carta del mago e del 10 di denari. La carta del mago indica che in generale voi avete la possibilità appunto di concretizzare questi sogni ad occhi aperti. Avete in realtà la possibilità di, come dire, prendere i vostri sogni e proprio concretizzarli. Vedete questo atteggiamento, questa posizione delle braccia, no? Come in alto, così in basso. Quindi una vostra idea, un vostro progetto che avete in testa, riuscite a concretizzarlo. E infatti subito dopo abbiamo il 10 di denaro, che indica comunque una concretizzazione, la culminazione dei vostri sforzi. Quindi sono delle idee, delle scelte che da metà mese riescono effettivamente a concretizzarsi alla fine del mese. La carta della papessa è interessante perché comunque è una carta di ricezione, non solo di attività, perché la carta del mago è una carta molto Yang, se conoscete il simbolo del Tao, una carta molto attiva. Allo stesso tempo la carta della papessa è una carta di ricezione passiva per un verso, cioè di percepire una comunicazione dall'esterno. In questo caso sta dicendo che per ottenere concretamente dei risultati e quindi convolare diciamo i vostri sogni e piantare, diciamo, concretizzarli nel terreno, soprattutto all'interno di una comunità, perché il 10 di denari indica comunque concretizzarli in un progetto di cui beneficiano più persone. Dovete azionarvi, cioè porvi in azione, mettere delle azioni in concreto, essere attivi in questa comunità in cui volete creare, come dire, in cui volete portare i vostri progetti e allo stesso tempo ascoltare i bisogni di questa comunità in modo che questo progetto venga accettato, venga come dire, sia in linea con i desideri e i bisogni di questa comunità. Quindi più in generale, riassumendo,
direi che è un mese di molti sogni aperti che poi alla fine del mese riuscirete a concretizzare, come dire, creare delle basi solide per il vostro progetto attraverso la concretizzazione di questi sogni con delle azioni precise, allo stesso tempo con un ascolto ehm, dei bisogni e delle esigenze delle persone per cui volete creare questi progetti, perché non è un progetto che riguarda solo voi stessi, è un progetto che si impianta in una situazione già esistente, in un vissuto già esistente con il 10 di denari. A metà mese avrete varie scelte, come dire, anche una forte confusione mentale, ci saranno delle sfide da superare con la carta della forza, però vedo appunto che questi due elementi del mago e della papessa vi aiuteranno a concretizzare appunto i vostri progetti. A livello lavorativo, nello specifico, appunto, c'è un progetto all'interno di una comunità, vedete qui c'è il 10 di coppe che poi viene ripreso un po' dal 10 di denari, c'è un progetto che vi sta a cuore, una scelta che dovete compiere, siete un po' in confusione, avete tanti sogni ad occhi aperti a metà mese, però appunto riuscirete a concretizzarli alla fine del mese, grazie appunto a un ascolto da parte cioè un ascolto dei bisogni, delle esigenze, delle volontà della comunità a cui volete offrire i vostri servizi, il vostro lavoro, e allo stesso tempo con azioni appunto concrete in base alle risorse che sono già in vostro possesso. Quindi io vedo che riuscirete a concretizzare alla fine del mese dei progetti che vi stanno a cuore. Ci sarà una forte scelta da fare a metà mese, però alla fine del mese troverete le risorse e soprattutto la possibilità di ehm, costruire, di creare le fondamenta per il vostro progetto che vi sta a cuore. Dal punto di vista sentimentale, io vedo un percorso che state facendo all'interno di una famiglia, di una coppia con il 10 di coppe. C'è un forte sentimento con l'amore, ma anche, come dire, appunto a metà mese possono essere dei progetti nuovi o una certa confusione, qualcosa di come dire, come se aveste delle idee sulla vostra relazione che vorreste appunto concretizzare, un percorso che vorreste fare insieme al vostro partner, ehm, che poi appunto riescono a essere concretizzate alla fine del mese col 10 di denari. È una stesa molto per chi ha già una coppia stabile, per chi vuole far parte di una famiglia o comunque vuole farla crescere, vuole farla, la vuole rendere più stabile, più, come dire, vuol creare dei progetti che facciano bene alla famiglia, ecco, mettiamola così. E in questo caso riuscirete appunto a creare dei progetti in comune col vostro partner mantenendo questi due atteggiamenti, da un lato attivo e dall'altro di ascolto nei confronti del vostro partner, delle sue esigenze, delle sue volontà. Per chi è single a metà mese ci potrebbe essere appunto un incontro che vi farà sognare molto e che porterà a ulteriori incontri, a anche qualcosa di molto più
di lungo periodo alla fine del mese. Anche nel caso di un incontro che può avvenire appunto una nuova relazione che può nascere a metà mese, le carte comunque suggeriscono di essere da un lato propositivo, dall'altro anche ricettivo nei confronti delle esigenze, di capire un po' cosa vuole l'altra persona. Questi due atteggiamenti, yin e yang, sono diciamo i consigli primari per tutti in tutte le situazioni in questo mese. Da un altro attività, propositivo, atteggiamento concreto, dall'altro però anche ricettivo di ascolto nei confronti delle altre persone con cui avete a che fare. Vediamo adesso i compiti per settembre, cosa consiglia l'archetipo. E abbiamo l'archetipo dell'autosabotaggio, dell'autosabotatore, mettiamola così. Quindi state attenti a non innescare atteggiamenti di autosabotaggio in questo periodo. A volte si fanno ci si auto danneggia, mettiamola così, soprattutto si rischia di distruggere i nostri sogni, i nostri progetti per paura in realtà del successo, no? Si dice, cioè, ha paura di non essere abbastanza, di non essere all'altezza della nuova situazione. In questo caso, appunto, cercate di essere coscienti di questi meccanismi mentali e abbiate più fiducia in voi stessi. La carta della forza ve lo ricorda che avete avete la forza interiore per portare avanti i vostri sogni e anche la carta del mago vi sta a indicare che avete anche proprio le risorse sia caratteriali, mentali che materiali e anche emotive per portare a termine i vostri progetti, i vostri, ehm, i vostri sogni. Continuate a essere sia concreti che ricettivi e soprattutto appunto cercate di capire se avete dei meccanismi mentali che vi portano a autosabotarvi. In questo caso frenatevi in tempo. Bene, spero che questa lettura vi sia stata utile. Se vi è piaciuto il video vi invito a mettere il like, a iscrivervi al canale se non avete già fatto e soprattutto attivare la campanella in modo da non perdere i prossimi video. E noi ci vediamo presto. Ciao!